Siamo con Gino Sanni, allenatore di giovanissimi alla Monserrato, che sono venuti a giocare qui a Nuro con la Puri e Forti queste finali regionali. Bella vittoria 3-1, ottimo primo tempo possiamo dire, no? La squadra ha avuto un approccio molto buono alla gara, avete fatto 2 gol, insomma, poi nella ripresa l'hai venuta fuori la Puri e Forti. Sì, sono d'accordo, abbiamo iniziato molto bene, col piglio giusto, pressandoli alti e non lasciandoli molti spazi, 2 gol e anche qualche buona occasione. Nel secondo tempo abbiamo un po' mollato su quella che è una delle nostre caratteristiche, il pressing e le ripartenze, e loro hanno fatto delle belle giocate perché tecnicamente, nonostante siano molti di livello inferiore, sanno giocare, e il secondo gol è frutto di una bellissima azione, di una bella combinazione. Ecco Gino, voi insomma avete conquistato questo primo posto nel campionato regionale, l'anno prossimo potete andare a confrontarvi con gli eliti, insomma la Monserrato ha rialzato la testa dopo qualche anno di crisi, no? Sì, abbiamo avuto qualche anno di crisi dovuto anche a un po' di carenza di iscritti, però pian pianino ci siamo rimboccati le maniche e abbiamo ripreso a fare quello che insomma ci competteva negli anni scorsi. Questo gruppo 2001 è salito bene, il terzo campionato consecutivo che vince, che ha vinto gli esordienti, giovanissimi provinciali, giovanissimi regionali. Adesso siamo qua alle finali, ce le giochiamo, ma l'importante insomma stanno crescendo tutti bene, è un gruppo molto unito che sta dando tanta soddisfazione. Ecco, il campionato regionale tu come l'hai visto? Delle squadre che avete trovato, insomma quelle che ti sono piaciute di più? Guarda, il nostro girone era molto competitivo perché non eravamo tra i favoriti, avevamo la Torres con gran parte dell'organico che avrebbe dovuto fare in nazionale, avevamo l'Alghero che ha fatto una grande selezione, che da quando è diventata Accademia Cagliari sicuramente ha attirato molti ragazzi. Avevamo anche altre squadre che sono state veramente all'altezza come lo Sese e poi Torres 2000 e San Paolo, quindi posso dire che il campionato era veramente difficile, quindi devo fare i complimenti ai ragazzi perché vincere un girone così complicato vuol dire che hanno veramente dato anche qualcosa in più di quello che potevano, e adesso siamo qua a giocarci le finali, i playoff. Ecco, adesso come preparerete questa gara di ritorno a distanza di pochi giorni? Insomma 3-1 un bel risultato, però non bisogna cullarsi, no? Ma noi proprio per mentalità io cerco di trasmettere sempre il discorso di una partita dopo l'altra. L'abbiamo fatto dopo l'unica sconfitta della stagione contro la Torres 3-2 e da lì ogni giorno è una finale per noi. Ci prepariamo ogni domenica per fare una finale e domenica sarà così, 0-0, si riparte con la concentrazione di sempre. Credo che lo spirito sia quello di incarnarglielo in modo che loro lo sappiano. Non ci sono titolari inamovibili, ci sono tanti cambi e tutti devono essere all'altezza delle partite che si affrontano. Poi logicamente proveremo a giocarci fino alla fine, se l'avversario sarà più bravo gli faremo i complimenti. Certo. Benissimo, noi ringraziamo Gino Sannia, complimenti a te ovviamente per il lavoro che stai facendo con la Monserrato come sempre, e un grande in bocca al lupo per questi finali. Crepi il lupo, grazie di tutto e bentornato. Grazie.